Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a Nasibile Interattiva e gratuita col vostro Manetto Veneziano. In questi giorni avete visto che sia Ildegara che Manetto Veneziano hanno proposto dei circuiti radionici gratuiti dove chiaramente potete utilizzarli seguendo le nostre indicazioni, oppure se sapete già come utilizzarli ben venga. Quindi per chi segue il diagramma Manetto Veneziano sa che può tranquillamente utilizzare questi circuiti radionici. Questi circuiti radionici poi verranno messi, e sono stati messi in gran parte, nel sito del Capitano. Quindi il nostro sito del Capitano, che ormai ha più di 20 ebook da 7-8 anni che sono posizionati lì, sono gratuiti da scaricare e ne hanno già scaricati più di 200.000 book, quindi il Manetto Veneziano e Ildegara hanno regalato all'umanità più di 2 milioni e mezzo di circuiti radionici quadranti radiostesici. Quindi è importante per chi si avvicina alla radionica di poter usufruire di questo servizio gratuito. Poi chiaramente sapete anche che il Ildegara Manetto Veneziano, con lo scoppio della guerra, dell'invasione della Russia verso il sacro suolo della patria ucraina, hanno proposto dei sigilli di Mosè. I sigilli di Mosè sono importanti, no? Per il semplice fatto che Mosè non era solo un profeta, non era solo un, come si suol dire, un rabbi, ma era anche un generale militare, cioè era un uomo completo. Quindi questi sigilli qua sono importanti perché racchiudono delle forze che è raro trovare in giro. Quindi a tutte quelle persone che hanno della materialità tipo case, terreni e quant'altro, negozi, attività, è importante se come si suol dire, si rinforza un attimino. Poi invece per le altre persone il Ildegara Manetto Veneziano propongono 44 sigilli di Salomone. Questi sigilli sono importantissimi perché hanno delle forze che possono ricucire gli strappi eterici che si hanno avuto con i flussi planetari quando si è nato. Quindi ce ne sono 44. L'ideale sarebbe sempre fare un consulto per valutare bene quali dei sigilli sia più opportuno prendere per il proprio scopo. Poi altre cose, importante ricordarsi che ci proponiamo anche per riti propiziatori, per fare in modo, ad esempio, che persone si allontanino, si avvicinino, che non so, può succedere qualsiasi cosa, ad esempio un'attività che una persona magari ha un'attività e sta un po' claudicante, ma anche se gli va bene, perché chiaramente quando si ha il vento in poppa, perché come ho già detto una pillola, Dio dà il vento, ma le vele le dobbiamo alzare noi. Quindi per chi vuole è interessante e opportuno che se ha la possibilità di attivarsi nei riti propiziatori. Questo è importante. Il Decano Manetto Veneziano tramite i consulti sono sempre disponibili a dare un consiglio su quale rito o propiziatorio orientarsi. Bene, poi vi ricordo che la nostra Ilde alle 21:15 c'è sempre lunedì e venerdì per consulti gratuiti, sempre su questa piattaforma. Quindi a tutte quelle persone che magari non gli rispondo oggi o perché arrivano in ritardo o quant'altro, avete sempre la possibilità di fare, e qui sotto c'è anche il numero se volete fare un consulto privato professionale. Poi martedì è il giorno dei protocolli energetici anche per le case, quindi sapete che se volete fare un protocollo energetico per casa vostra o per i vaccini o per le nuove cose che questo Stato propinerà, il Marietto Veneziano e il Ildegara sono sempre sul pezzo. Invece il venerdì facciamo, per chi ci ha dato a noi questo mandato, le pulizie generali. Queste sono meno orientate al vaccino, anche se toccano il vaccino, ma sono più orientate in generale sulla persona, sul corpo eterico delle persone. Quindi più o meno. Poi un'altra cosa importante, ci siamo orientati anche su Redbubble e quindi proponiamo anche, lì non guadagniamo niente praticamente, per chi vuole acquistare dei gadget con su dei simboli o salomonici o planetari o radionici, ecco, il Legame Manetto Veneziano si propongono. Poi un'altra cosa importante, il Legame Manetto Veneziano propongono anche i temi Natale,
con la data di nascita e quindi se volete basta che contattate la nostra Hildegarda, che in quella direzione è il top di gamma. Vediamo un po' se c'è qualche domandina, ma mi sembra che di domandine oggi ce ne sono poche, quindi vuol dire che vi bastano quelle di Hildegarda alle 21:15 e penso che molti saranno anche al mare, quindi penso che possiamo chiudere qui la nostra live. Vi ricordo comunque 21:15 Hildegarda lunedì e come si suol dire, lunedì e venerdì, e eventualmente invece se volete un consulto sapete che è specializzato in sibillologia, astrologia antica, radiestesia e alta magia cerimoniale. Bene cari amici, grazie di avermi seguito e io sarò qui ancora per rispondere alle vostre sibille mercoledì prossimo. Grazie e mi raccomando non perdete le live del vostro Marietto sui nuovi circuiti radionici. Grazie e alla prossima, ciao.